Vi farò ascoltare un canto della tradizione popolare barese intitolato a San Nicola. Poi vi farò leggerò una strofa, siccome siamo qui a Valenzano e Casamassima, entrambi paesi a vocazione agricola, per mettere in risalto il sacrificio di coloro che lavorano in campagna, vi leggerò una strofa. Ovviamente il ritornello possiamo cantarlo insieme, se a voi va. Via. San Danicolo veppe mar, veve stuta marinar, e morato quando è bel, e caie San Danicolo, e stasera vanno a nusce, senza torce, senza luce, e morato quando è bel, e caie San Danicolo, allegro pelle. San Danicolo va a partire, allegro marina, San Danicolo va a mar, allegro pellegrini, San Danicolo va a partire, allegro marina, San Danicolo va a mar. San Danicolo è d'argint, ve mare a meno vint, e a meno la mondagnol, San Danicolo è tutto d'or. Insieme. Allegro pellegrin, San Danicolo va a partire, allegro marena, San Danicolo va a mar. Allegro pellegrin, San Danicolo va a partire, allegro marena, San Danicolo va a mar. Nusce mamma tu grano d'or e so tu solo c'è metti ma fa de ghe allegro pellegrin San Danicolo va a partire allegro marina San Danicolo va a mar allegro pellegrin San Danicolo va a partire allegro marina San Danicolo va a mar. Adesso, come dicevo prima, leggerò una strofa molto importante dedicata appunto a coloro che si svegliano al mattino presto per andare in campagna. Sappiamo tutti quanto sia faticoso fare questo lavoro e questo lo dedico a tutte queste persone. Pazzingo vesper non fa de gam sotto sole a quando la cernata passa la schiena d'ola la samungin della farce uè avast. Poi io ci abbiamo fatto dover nest. Grazie. Per chi non conosce Alfredo Giovine, leggerò una brevissima biografia e poi vi leggerò alcune poesie. Alfredo Giovine nacque nel 1907 a Bari. Sono stati oggetto dei suoi studi folklore, la musica, il teatro, usi, costumi, dialetto, cucina, onomastica e tutto quanto soprattutto riguardasse Bari. Fondò l'archivio delle tradizioni popolari baresi che ancora oggi continua nell'attività del Centro Studi Baresi che io ho fondato. Collaborò con molti giornali e riviste non solo italiane, con Tutta Italia di Firenze, il Corriere della Sera, il Giornale di Milano, il Radio Corriere, l'Utet di Torino, ma anche con l'Opera di Londra, le Die Musik del Barenreuther di Germania, l'Enciclopedia della Musica Ricordi, l'Istoria della Musica in Argentina. Curò l'angolo di Alfredo Giovine, una rubrica domenicale della Gazzetta del Mezzogiorno e nel 1990 gli fu assegnato il Premio Letterario Internazionale di Cultura Popolare 1989 dal Centro Studi Tradizioni Popolari di Puglia, Basilicata e Calabria del compianto professor Noviello. Nel 1993 la stampa di Torino pubblicò a fascicoli la sua raccolta Proverbi Pugliesi, mentre Pulpritz è la raccolta di poesie popolari. Si è occupato di teatro dialettale barese, dando alle popolari storie e patorie di una volta il linguaggio teatrale, in modo da evidenziare le curiosità, la fantasia, le arguzie del popolino barese, imperniate soprattutto su tre lavori, la notissima Storia di Mitzkul, Buongiorno Tiuffes e Storia di Nacnes, che furono rappresentati in riduzione teatrale in prima nazionale nel 1996 al Teatro Abeliano, in conclusione della rinata Piedigrotta barese che lui volle assolutamente che fosse ripristinata. È morto a Bari il 25 agosto del 1995 e i baresi li incitava a servire Bari senza servirsene.
invitandoli a lavorare sempre alacremente con lo scopo che a Varvela di a quan il Melanis s'hanno sentito frisch de non es baris. Nel 2001 Bari, la città me così come la chiamava, ha voluto intestargli una strada al lungomare sud della città. L'inno che lui ha composto per Bari, o amore mi sei tu, i pens sembra a te, Bar du cormi, tu si la città a me. E quando arriva maggio, i senga torna a me, calarie, mare e rose, adorna di te. Alfredo Giovine. Queste brevi poesie io le faccio vedere così voi vi compenetrate di più nella lettura, sono brevissime. Amore, già gli dita mamma tu, ci te dè pezzita a me, sì n'ha dita, ma non zoccia, ci marit vola a te. So tre di che non te veg, dingi pure a mamma tu, tut che ga vuoi dice, ma non zi dicendo no. Ci dice sì, u coro tu, u coro mi, du pigi tu, mari, mari, dimmi di sì, sazzi di te, voglio mri. Un birn. Quando vengo ogni dì sotto a casta spandecè, non muel de me chi decchi, pur per fare per piata. Ci sapissu cormi, pur da aven un riccio tu, dalla sera alla mattina stesse sotto pete tu. Ma stanotte, te se navi in don birn da brocè, mi dicevo de sprate, fush, vino ma salvè. Avedette stretta a me, ma parut che all'ambrevis, ca un birn in dannod, devendevo paravis. Rimpianto, abril. Quando arriva priva a mare, ganna a mer la mattina, stanno a dor, non de fiure, ma de lagna marina. A seduta nu chiangone, ma chiamende le gaggene, e stu cor, zi, ma allora va e viene dall'indene. Poi un sole che le raggio, come a nu prestigiatore le capitmi d'argento me le fasci tutte d'ore, come a quando da mafiusi faceva trombettire, n'andanando alla vanvera delle uope per salire. Poi, poi un'allarma brevignosa, scorre un bacio chiane chiane, e si sperde, scrittuanne, sopra squerzo della manna. Ancora rimpianto, un testamento dell'antico Baris. Quando un bondo lungo mare salzo un sole la mattina, un buongiorno da prima la stagio di mazzina, poi passa al Baris e le chiama iuna iuna e gli dice a fate che, sciamanin, me, guagnun, ci volete fa fortuna. Ecco come a vita fa, si la sera che la mattina, sembra allegra, fadegè, che sabare è stato fatto, cu sudore dell'antico, cu amore e volontà, ma chiù chiù che la fatica. E udite che l'antico conoscevano ad avere, perché prima di dritto rispettavano dovere. Auspicio, a un elito, desiderio di una barra di una volta. Tengo un desiderio di fritto e di popizze, allive, polperizze e sgagliozze in quanto te. Poi voglio una tiede di riso e di patene, di cozze e melanzane che piacciono assai a me. Un desiderio forte di farmi una mangiata di chi da seduato che non si scorda più. Però, però di chi si cose, gli rinunziasse a tot, cioè che sa bar brutto, tornasse a premgè. Questa invece la chiamerei Chiamatuci de Quince. Questa è una poesia che è dedicata a un figlio quando gli scazza, non scazza mreglie, a Flish. Ci sono muri di vetro rotte a segredurre sino lo sbotte,
catena segge, catu arloggio, si scette l'acqua sopra la loggia, a bruciu suc van der utien, sbattene porte e scamene can, fusce la gatta, si sfonne un mur, grita la mamma che van gattur, catu un quadro lambadario, zomba la palla all'aria all'aria, menete in giute che le carvune, faccia le stampe in bacio al mur, faccio tramote l'ir di di, code, codi e felice, figli miei. Ebbene, sono arrivato alla conclusione e adesso vi leggerò una chiacchiarella che io sulla falsa riga del mio più illustre genitore mi sono permesso di scrivere. Questo lo dico soprattutto a noi maschietti che sono qui seduti e presenti, perché le mazzate è Adam che le voleva, perché Adam ha camminato umaci, se dici cosa ha camminato. O principio di faccio un mondo, ma se la vertica il gran assai, e allora faccio un ciuc per farsi da una mano, e già dici tu ad aies ciuc ad apadghe come un ciuc dalla mattina alla sera, e ad apertele pisangued ad aies senza cervid e ad acambè cinguandan, tu da mo si ciuc un ciuc tan tan, giudici. Oh signor, a chi si comanè 50 anni, so assai, dammene 20 che m'avastano. E a chi si fu? Poi faccio un can, e gli dici, tu ad a difendere la casa del patrono tu, ad a essere un meglio amico su, ad a mangiare le cose che t'avono da, e ad a cambiare 25 anni. Tu damo, si can. Poi un can, allora dici, oh signore benedetto, 25 anni su assai, dammene 10 che mi abbastano. E a chi si fu? Dopodiché si di faccio la signa, e già dici tu ad a essere signa, ad a zembè, da una vanna all'altra, ad a fa la scema, le cristiane avono a rit delle cose che ad a ci facendo, e ad a cambè 20 anni. Tu damo si signa. Oh signore mio bello, dici la signa, non sei ci fatica a dire fezze un bando da due da da. Dam deshan che malastan. E a chi si fu? No, arrivò il tempo di fare uomo. Tu, ad a essi uomo, dice il Signore. Ad a essi l'unico che cervide con ragionamento, ad a sottomette domani l'animale, ad a venge sotto a tutta la faccia della terra e ad a essi combattiva e guerrire. Tu ad a cambè vindan ed amo tu si uomo. Ecco, caldo caldo, stava, gli aveva appena fatto, dice, ehi signore, e c'è cosa? Vindan, e so picca, c'ha la vastana. Scusi, fai una cosa, signori, dammi le 30 anni che un ciuccio ha rifiutato, le 15 che un cane non ha voluto, e le 10 della signa, eh? E a chi si fu? Datan, quando scema d'omne, ci faccio, cambia 20 anni da omne. Poi senza ora e passa 30 anni a fare un ciuccio, fra de ganne e carasciano tutte le pizze della famiglia sopra la schiena. Poi le figlie se ne vanno, lasciano la casa e gli passa 15 anni a fare un cane, tenendo qui la casa e mangiando che gli faccia chi è la patrona, fino a quando non diventa vecchio. E arrivata la pensione, cambia 10 anni da signe, zembana da una casa all'altra, da un figlio o altro come un pacco postale, e ve faccio un scempio, ferite le nepute. Storia a me, non è chiù. Allora, avete notato com'è bello il dialetto, la lingua? Con l'ultima di Felice Giovine fa anche ridere, però la lingua è anche sentimento. Ma non do, stasera, a mai ride, già mi avverte. Allora, però c'è una piccola accortezza che io voglio fare. L'ho notato anche qui a Valenzano. Signor Sindaco, io mi permetto di dire, sempre con rispetto, che l'insegne Caston, le insegne, scritte in dialetto, volessero cangiare. Perché non sono scritte male.
stanno scritte là, comunque la pescheria di Do, come ha detto l'amico Nicola Guerra, che Shuek. Però non alla fine, non è finale, con l'H e con la I bisogna inserire, e la E. Allora, che come si fa? Come la questione di il malvezzo di non scrivere la E. Allora, la vocale E, nei dialetti pugliesi, non solo pugliesi, ha una funzione molto importante, perché è una E accentata, quindi tonica, che si scrive e si pronuncia, e una E atona, cioè muta, che si scrive e non si pronuncia, però è come la E semimuta francese. Allora, se io dico il frutto pera in italiano, in dialetto camico muscrim la post sembra per, invece bisogna scrivere per con la prima accentata, perché noi la pronunciamo la prima E, va bene? Allora, nuova madish, la per, non la per, giusto? Quindi bisogna inserire la E atona a fine di parola, anche nel corpo della parola, senza accento, però si scrive ma non si pronuncia. Allora, la cosa nostra, che si fa pure a Valenza, ma si fa a tutto va, le strascinate, giusto? Si scrive da sé, strascinate, giusto? Va bene? Invece chi ti scrive, sente le E, strascinate, e chi è? Un tedesco! Strascinate! Non è possibile! Allora, e bar, come scrivo? Ah, bar! Bar senza la E, non ci siamo bisogno di un caffè, o bar. Allora non è bar. Quindi bisogna scrivere la E muta, semimuta, perché sonorizza la consonante che la precede. Allora noi diciamo bar, ma se non la scriviamo quella E muta, semimuta, pronunciamo bar. Va bene? Allora, e veniamo ai vocaboli, l'efficacia dei vocaboli. C'è un vocabolo che noi, non è che la Martin Gelsen e noi diciamo il dialetto, no, perché provengono, come abbiamo detto nel precedente intervento, che il dialetto, molti vocaboli dialettali, baresi e non solo baresi, provengono dal latino, dallo spagnolo, dal francese, dall'arabo, dal greco, e quindi questa parola con lo stato d'animo viene interpretata in molte maniere. Adosta la subito non la te la ve goccia stilla, dal latino gotta, non è una cosa da xin, ha anche significato di colpo apoplettico, che in dialetto si traduce mrid gocci. Apoplessia fulminante, paralisi, accidente. Nella frase goccia d'ave è spiegato in ti colga una paralisi. Invece nella seguente frase a dove si sta pensando gocci ha significato di accidente. Un altro esempio di accidente, che è un noto proverbio, è muovita di cheveux, la smati è parente alla goccia. Un altro esempio è in quest'altra frase, come di madò ma bigat na goccia, che significa spavento. Allora, nei rapporti con l'italiano, il gocc barese si identifica con il termine medico del XVII secolo, goccia o gocciola, con cui si indicava appunto l'apoplessia. Guardate che noi abbiamo il dialetto, le parole vengono dalla storia, dalle etimologie, non so cosa da xen. Come cussal vocab. Ma vi ha detto, tacci! Adosta, ove? Mo giù si fa.
Avea Tostan, Avea Tostan. Camicia be. Oh, gridat! Acciaraman! Dal francese charmer, preso dal tardo latino carminare, da carmen, formula magica, e dall'italiano arcaico charmare, ciurmare, che significa ingannare. Quindi in italiano ha i sinonimi adescare, persuadere, allettare, lusingare, accalappiare, convincere, indurre con mezzi affabili ma per dubbi fini. Vi faccio un esempio. Tanto hanno saputo acciarama che già hanno tratto il cimitero. E ha fatto la traduzione, ha fatto. No, bravo. Non da parole, eh? Oh, grida! Arrappa! Ci vuol dire, rappa? L'etimologia è germanica, vedete? Gotico, rapa, tradotto in grinza, squalcito, aggrinzito, a riferimento anche per la pelle del viso rugoso, grinzoso. Sul termine, attenzione, sul termine arrappata rapatur, c'è un detto parese. Capite bianco, non va scendan. Senza dint, non va scendin. Vie la rapatur, che sento sindo di scingul. E beh, hanno inventato il trucco, eh? Che sta da paro? Va bene, va bene, eh? Bandesc! Bandesc! È un altro vocabolo esclusivamente barese. La traduzione in lingua italiana è sciocco, intontito, allocco e simile. È molto più usato al femminile, incantata, imbambolata. Vi faccio un esempio. La fig sta in bacio alla vetrina della gioielliera e la mamma sta a palco la camarca, la vacca al mezzo della strada. E sta a vedere che la fig sta lì proprio come una bandesca. E giù di, ehi a te, c'è sta facile come una bandesca che la vocca a pedo. Assiste, spazzate gambe, vinate le do. E dove il bandello, la bandesca. A quale vita che si ferma, che si guagna, che si rivolta, come la bandesca. E con saldo e feste. E c'è così e così? Quarto. L'abbiamo picchiato dallo spagnolo. Quarto. Cavolo dice appartamento, si pronuncia anche con la C gutturale. Ma faccio un esempio, Bastien, sei baccata tu quarta balzan. Quart, scritto con l'articolo femminile singolare là davanti, significa denaro. La quart, presa in prestito sempre dalla lingua spagnola, è quarto. Ma faccio un esempio, va fatic, va pisquarz, la quart du pen. Nella seguente frase, stamattina Cicino non può dato qua, perché te non quarta l'ha merso. Cioè vuol dire che è facile irritarsi. Invece, nel gergo scherzoso tra due donne sciguannare, allegrone, che la capa la sciocca, buon saputo, che nel vicinato si sposa una ragazza che conoscono, sviluppano il commento critico nel seguente dialogo. Yannè, non zè, cicco, per scrisse spos la fig della seggiare, ci mi dici finel, che da scusciuenda la lord tutta brutta che non male, e si sa pure ci posso, panayun e un quarto di nanzi andiamo tanto. Allora, ma da non facciamo uomo. La femmina barese che da mardata, da una volta, che te ne fece tanta figa, dove avtava, non si faceva manco sentire, tanto è vero che la cristiana si domandava, a dove è che teneva scannuta tanta roba, che non si sentiva manco fiato. Ma un fiato su, un faceva sentire che tanto da conotte, a quando arrivava nella festa, che voleva sci a forza a veleggiare.
la sua va di sé a davvero c'è sotto parlandin catenae ieri sapeva ieri aveva deciso a doie che aveva già spadriella da me che vuole fisto che manà gannamaro mezzo lei a cosa a quel paese non ne parla un po' a Ferragosto niente da me a come veniva sapeva quando a dite ferri un marito aveva avuto o stava ancora la spazio non ha capisce ragione a mezzo agosto se mettevo con un mosso appennuto perché volevi uscire alla villaggiatura per scimbaccio un naso avvicinato a domandava a te sverda a fare la servetta che ha tutta la male di capo e la male di reno sparisce niente a notte a come sapevi che manè come se sapevi che da fare che un marito non sapevi che il padre aveva perché da dove aveva cominciato senti cosa fa stare niente o marito na noce cremettini sciamani e mi già agosto puerto me l'andan ce la siamo da tanto piccinino gli assorgarò se ce la siamo un can io ci po finalmente a mocascin picchi due pere e due banane poi passa da felice a via piccino che ti va a dare due ghiemre di l'an le picchi e le va a lasciare c'è una cosa poi invece vengono dannanzi stai la scuola ma senti sì o no ma si sì, capi sì, però, gli rispondì il marito, brattando la seppiglia, vino e vino, non so capito a te a dove la sen. Allora, la lingua barese, come tutti i dialetti d'Italia, sono molto espressivi e l'abbiamo notato. Per esempio, la locuzione il chiacchierone in barese è udisciadish, soprannome affibbiato a chi parla, specie se gli amici lo ascoltano senza dargli segni di fastidio. Starebbe lì a raccontare i fatti, episodi e particolari di un argomento anche quando andrà al di là di ogni limite di sopportazione. Ecco un tipico esempio di udisciadish. Chi è che da cristiano che ti faccio mangiare come un pasce preparando la cucina a casa loro? Gli è la mughiera. Che è la regina della casa e un maschio senza la femmina non potrà stare. E vai? Oh, dal maschio che sentite. Non c'è che dire che chi la femmina quando si mardesce alla casa di te. Perché deve dire? Gli è vero certo che un marito capiva a me, ma la mogliere è la padrona della casa. Ma io ho fatto un maschio che la parla, la femmina che la chiacchiera. Che vuol dire? La femmina seduta spacca un soldo, non basta sciocciò alla riolo, cioè è spendacciona. La mogliere faccia da maschio da femmina, se la vede tutti gli edi della casa, e vai? O vai? C'è te ne Teresa, sempre conto, c'è te ne mogliere buona, sempre conto. Con una moglie bella la vita ti sorride, basta che non sei geloso. Marito mi sento, marito ti songo, mazzato mi dai, mazzato ti dongo. A come dici che andrà marito mi ghiri, già basta per te di diritto e dovere. Un rispetto e l'onestà non avono mai mangiato. E quando un marito vede che la mogliere si deve tutto per le figli e tiene sempre un pensiero per la casa, si sente papa, re e cardinale. Faccia a me pure a sciavizzo che le campagne. Casa per te, faccia un marito, te. Stai sempre con fiato in guerra, c'è gnagna, c'è dice, abbadisce, a chi addisce, sente dice, sape dice, tenda dice, ci piace dice, stai sempre a dice, e ci vuole dice, tanto dice, boh, stai sempre a dice, sacci, e ci vuole dice, boh, non è contento, non dice che si mette a dice per dice, e guarda a fede dice, andiamo, non faccio dice, appena un musco ma non te ne amusci, e ti sento rusci, dritto, gasta mano sotto la lingua, scende nante dritto per tutta la casa, strascinando il canito. E ce la mia chiesa permette di dire, ma dice, ti va a dire, ho cominciato a dire. E sono gatti, tu mi da fede, e per
c'è, perché ti dati, c'è scritto volendo d'angan, dice la mughiei, dice, vuoi dire da che da la bocca mi quattro, che non ti stai un secondo c'è, e dice, dalla mattina alla sera, per 5 a 4, si scaffi da lì, e pure te, in 12 anni, se per te dici, e non ti capisci, dici. E c'è te, la pipì là, che si mangia tu contro la cadena? Come è che non faccio le scherzette in canna, dici Sam? Na magnetti, non ti affermo manco con beccano mocco, dici, dici, dici. Andiamo, se andiamo a portare la lunga, dove andate a dicere, dici. E la migliore che da morto, uè non uè, facendo le servette, sua passante, io ero punto per me, che la mezza scuola attaccata in bronzo, perché sta meno servita a sta te. Ci aveva di, c'è danno, va avuto la stroke, a tutte le vostre parti, no come, gocci. Non chiamano, non tosse me, so paston. Quando vengo a te, e chi passa nell'anno, e chi diventa per tu l'anno, non me la cito. Faccia scena un lato la ginocchio, non ti stai un minuto fermo, capendo sembra una banda, moglie non si sbaglio un dito, pure al vicchio produco virchio. E va a sfocare la maghiera per cinque della cacina, pesce ancora, ci sta bevuto, non mi dice per chi è di mire, a che mente di dacina, e se mi sta detto a dici, io non chiango. Senti, senti che dice la maghiera della cacina, ma ho fatto, che da... Sta a fare piatto, sta a lavare la piatto, e gli da come da dice, tare, tu mi senti e non da Gesù. Continua a fare servizio indifferente, mi faccio male che tu mi t'ammiri, che quando fai sole e meno a me duente. Tu sto che dice, mi tatui a mente, che tu chi non mi pinge e chi mi attiri, tare. Se tu mi dai amore tu fervente, tu cormi ti dogli si spira, e l'anima ti dogli un sangue tutto, ti dogli una passione che si abbatte, ti dogli un cuore che mi si distrutto, ti dogli, di, giù, rispondi a fra, gi rispondita a resa sotto a sotto, per me da una mano a fare la piatta. Grazie. E signori, Gigi De Santis. Ancora un applauso a Gigi De Santis. Allora, il monologo di Shadish è del sottoscritto, mentre le tue belle poesie sono di Vito De Pano. Aspetta, qualcuno, io ogni tanto faccio un giro intorno, qualcuno si avvicina, mi ha detto, ma per poter leggere c'è un libro, qualcosa? Sì, eh! Oh, vai, sì, sì. Madonna, mi sono scordato. Io sono l'allievo di Don Alfredo Giovi. Allora, dal 2005... In occasione del decennale della sua morte avvenuta nel 1995, grazie al figlio Felice Giovi che abbiamo l'onore qui presente, è riuscito a pubblicare la grammatica dialettale barese, al momento la più aggiornata. Quindi il dialetto che ha una grammatica, qualsiasi paese che ha un dialetto e ha una grammatica, non è più dialetto, ma signori, non è una presunzione, ma è una lingua. Affascia la manina sapendo pesce, e tu ogni da me nulla vuoi fornesce, quando è bello lo primo amore, lo secondo è più bello ancora. Sigaretta a bocca va facendo uscire, quando è bello il primo amore, tu sei forte come piango. Un dito per la mia e per mia, ma va tutto la bambo mia, quando è bello il primo amore, tu sei forte. Oh,
comincia a diventare un po' scema. Occhio, eh. Uecca, Mayan, non c'è mai fare.